C'è già presente dove c'è l'anno? L'hai vista dove c'è l'anno? Va Bianchi! Se vai a fare qualche dunque! Che è il 50 qua? Ma sei fuori? Madonna mamma! Osti! Sempre a rotter le bale! Va Bianchi! Ma che te l'hai dentro là? Va Bianchi! Che hai i pedoni? Eh sì c'è 1, 2, 3 E ti fermi!